Ciao a tutti musicofili. Per la rubrica How to Play oggi tratteremo il singolo degli Skid Row 18 and Life. Gli Skid Row nascono, parecchi anni fa ormai, nel New Jersey, per volere di Dave Subbo, meglio conosciuto come The Snake, e il suo amico Rachel Bolan, bassista. Scrivono inizialmente diversi brani, ma hanno qualche difficoltà a trovare il cantante. Si presenta ben presto un'occasione molto diotta, al matrimonio di un amico, infatti notarono questo giovane cantante promettente, Sebastian Bach, che li raggiunse ben presto negli Skid Row. Sentiamo questo singolo meraviglioso che hanno pubblicato nell'89 e vediamo come suonarlo, sempre piano piano. Gli Skid Row. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.